mio brama e voglio adorare te. Da te prendo forza, oh Dio, in te sol posso riposare, se tu so ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Da te sol prendo forza, oh Dio, in te sol posso riposare, se tu so ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, per noi è sempre un privilegio ascoltare la tua parola. Mentre siamo radunati qui, Padre, l'atmosfera è nelle tue mani. Prendi cura di tutto quello che sarà detto, Padre, e che tutto questo possa recare gioia e pace nelle nostre anime, poiché tu sai che noi siamo qui per conoscerti meglio, come l'aveva detto il tuo profeta, che la sposa conoscerà il suo sposo, la parola rivelata, Padre. Rivelati, Padre, ai nostri cuori, affinché la tua gioia possa sgorgare nella nostra vita. Padre, lascia che la stessa parola che noi ascolteremo, Padre, possa guarire la nostra vita e le nostre anime. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Non c'è mai stato un giorno come questo per me. Non c'è mai stato un giorno come questo che vedo. Non c'è mai stata una luce che brilla così chiara come in questo giorno. Questo giorno glorioso, poiché Cristo rivela se stesso a me, e aperto i miei occhi ed ora io vedo la sua parola in
questo giorno glorioso. Prendiamo la Bibbia nel libro di Apocalisse capitolo 5. Leggiamo dal primo versetto. Vidi nella destra di colui che sedeva sul trono un libro scritto di dentro e di fuori, sigillato con 7 sigilli. E vide un angelo potente che gridava a gran voce: chi è degno di aprire il libro e di sciogliere i sigilli? Ma nessuno, né in cielo, né sulla terra, né sotto la terra, poteva aprire il libro né guardarlo. Io piangevo molto perché non si era trovato nessuno che fosse degno di aprire il libro e di guardarlo. Ma uno degli anziani mi disse: non piangere. Ecco, il leone della tribù di Giuda, la radice di Davide, ha vinto per aprire il libro e i suoi 7 sigilli. Poi vidi in mezzo al trono, alle 4 creature viventi, in mezzo agli anziani, un agnello in piedi, come immolato, e aveva 7 corna e 7 occhi, che sono i 7 spiriti di Dio mandati per tutta la terra. Egli venne e prese il libro dalla destra di colui che sedeva sul trono. Quando ebbe preso il libro, le 4 creature viventi, i 24 anziani, si postrarono davanti all'agnello, ciascuno con una scetra e delle coppe d'oro pieni dei profumi che sono le preghiere dei santi. Essi cantavano un cantico nuovo. Che Dio vi benedica. Accomodatevi. Siamo sempre nel libro d'Apocalisse e ricordiamo sempre che Apocalisse è un libro di simbolo, in modo che per capire il libro dei simboli voi dovete leggere quello che gli altri profeti hanno scritto, perché Dio nel corso dei tempi e degli anni ha dispiegato la sua parola. E William Branham dirà che Dio non cambia, Dio non muta, che quello che Dio ha fatto ieri è quello che Lui fa ancora oggi ed è quello che farà. E Salomone ci ha detto che non c'è niente di nuovo sulla terra. Quello che è stato è quello che è e quello che sarà. E quando noi parliamo della tecnologia oggi, noi sappiamo che non è il top della tecnologia che noi abbiamo oggi per dire che il nostro modello era quello perfetto. Ma al tempo di Noè avevano delle tecnologie e per questo che non hanno creduto nel Vangelo di Noè. Perché quando Noè è uscito dal deserto o Noè è uscito dalla sua casa o è andato nei campi e ha detto che pioverà, la gente all'epoca non hanno creduto a Noè perché avevano i macchinari che potevano andare là sopra per cercare, per vedere se c'è l'acqua. E quando sono tornati hanno detto a Noè: guarda Noè, il tuo Vangelo non è vero perché là sopra non c'è acqua. Come poteva venire l'acqua da là sopra? Perché al tempo di Noè non pioveva. Dio, se voi leggete la Bibbia dice che si usciva un vapore della terra per annaffiare la terra. Ma Noè viene con un altro Vangelo e dice: no, questa volta ci sarà pioggia. E la gente non poteva credere, avevano tutte le tecnologie possibili per dimostrare che il Vangelo di Mosè e di Noè era falso. Ma Noè è rimasto fedele alla visione che Dio gli aveva dato, perché un profeta rimane fedele alla visione. E Noè si è messo a costruire l'arca. Se voi andate oggi nelle aziende che fanno le barche e tutte queste cose qua, voi vedete che le navi, tutte queste cose qua vengono costruite vicino al mare. Ma Noè, lui, la sua nave, la sua arca, l'ha costruito dove? Là dove non c'è acqua. E la gente rideva di lui. E notate che Noè ha predicato per 120 anni. E la gente rideva di lui. E tutti ridevano di lui. I bambini che passavano dicevano: ma lasciatelo stare. Il mio nonno me l'aveva detto che lui da quasi 100 anni che stava raccontando questa storia. Ma non c'è acqua là sopra. Ma Noè non si è scoraggiato. Noè andava avanti a predicare e a costruire l'arca. Fino al giorno in cui Dio ha deciso, ha detto a Noè: ora entra nell'arca. E Dio ha fatto venire tutte le bestie che sono nei campi. Noè le ha chiamati
e le bestie e gli animali che sono predestinati, notate che c'erano tanti leoni nella foresta, tanti elefanti nella foresta, tanti, ma ci sono quelli là che erano predestinati per quell'ora e per quel giorno. Sono loro, perché gli altri sono morti quando la pioggia è caduta. Dunque quelli là che erano predestinati per quel giorno e per quell'ora, quando noi ha mandato il grido, quelli là sono venuti e sono entrati nell'arca. E quando il leone e l'agnello si sono trovati nell'arca, sono diventati fratelli. E William Branham dice che l'arca di Noè è il millennio, perché il leone e l'agnello erano nell'arca. E il millennio c'era pace nell'arca. Ma notate che sempre nell'arca di Noè c'è anche Satana nell'arca. Tutto questo l'abbiamo visto, l'abbiamo studiato a fondo, tutte queste cose qua. Abbiamo capito che era la nuora di Noè che era entrata nell'arca con una semenza che non è la semenza del figlio di Noè. E poi è uscito dopo, ma quella semenza era legata nella chiesa, che è la chiesa di Noè e della nuora di Noè. Dunque vedete, dunque bisogna leggere i profeti. Dunque quando il Vangelo fu rigettato quell'epoca, e la stessa cosa avviene oggi al tempo del vero Noè. Perché se Noè era l'ombra, il vero Noè, perché notate che Gesù quando era sulla terra ci ha detto che arriverà un tempo in cui avremo ancora il tempo di Noè. E quando avremo il tempo di Noè, che cosa succederà? Il figlio dell'uomo si manifesterà. E noi abbiamo notato, e William Branham ci dirà, che l'orologio di Dio va piano ma sicuro, piano e sicuro, e siamo arrivati di nuovo al tempo di Noè. E quando arriviamo al tempo di Noè, e sappiamo che il nostro Noè non è altro che William Marion Branham che deve costruire l'arca, ma oggi l'arca non è più un'arca fisica in cui noi entreremo, ma un'arca spirituale, cioè la vostra anima, il vostro corpo, il tabernacolo. Dunque, quando l'arca deve essere costruita e quando siamo arrivati al tempo di Noè, notate che al tempo di Noè qualcosa è successo. Quando l'acqua, notate qualcosa che voglio attirare la vostra attenzione su qualcosa. Nel libro della Genesi, quando Dio aveva creato ogni cosa, la terra, l'acqua copriva tutta la terra. Il mare copriva tutta la terra. Allora Dio ha deciso di tirare la terra e di fare una separazione tra la terra e il mare. Notate che all'inizio la terra e il mare erano tutte insieme. Poi Dio ha deciso di separarle e ha chiamato l'acqua dove c'è. Leggiamo nel libro della Genesi. Genesi capitolo 1. Versetto 6. Poi Dio disse: vi sia una distesa tra le acque, che separi le acque dalle acque. Dio fece la distesa e separò le acque che erano sotto la distesa delle acque che erano sopra la distesa, e così fu. Dio chiamò la distesa cielo, fu sera, poi mattina, secondo giorno. Il versetto 9. Poi Dio disse: le acque che sono sotto il cielo siano raccolte in un unico luogo e appaia l'asciutto. Dunque tutta la terra era coperta d'acqua. Dunque la terra e l'acqua erano fratelli e sorelle. Ricordatevi bene quello che sto dicendo. Erano insieme. Poi Dio ha deciso che le acque che sono sotto il cielo siano raccolte in un unico luogo e appaia l'asciutto, e così fu. E Dio chiamò l'asciutto terra e chiamò la raccolta delle acque mari. Dio vide che questo era buono. Dunque prima la terra
e i mari erano insieme. Erano fratelli e sorelle che si abbracciavano, si amavano. Poi Dio ha deciso che le acque si devono mettersi da parte e le ha chiamati mari. E William Branham dirà nell'opuscolo, riconoscere il suo giorno e il suo messaggio. William Branham dice: il mio scopo è di darvi l'applicazione spirituale di queste cose qua. Perché noi nell'esodo in cui siamo, non siamo nell'esodo delle cose materiali. Tanto il materiale non è quello vero, è lo spirituale che è quello vero. Dunque ha detto, mettiamo l'acqua da parte e le chiamiamo mari. E l'asciutto lo chiamiamo terra. E da quel giorno in poi il mare ha sempre voluto riabbracciare la sua sorella, la terra. Dalle mie parti, quando piove, gli anziani dicono, diciamo che piove, e gli anziani dicono, viene a trovare la sua sorella la terra. La sua sorella la terra è qui per accoglierla. Dunque il mare ha sempre voluto riabbracciare la terra affinché ritornano insieme. Ma Dio ha messo una legge, Dio sapendo che il mare cercherà a ritornare per invadere la terra affinché ritornano insieme, Dio ha messo una legge, ha messo una stella là sopra che si chiama la luna. E la luna ha un potere sul mare per influenzare il mare affinché il mare non invade più la terra. E Dio l'ha fatto così. Noi sappiamo che la luna è il simbolo della sposa. E finché la sposa, finché Dio non avrà raccolto la sua sposa, il mare non può invadere la terra. Ma il giorno in cui la luna non ci sarà più, il mare invaderà la terra di nuovo. E sappiamo che il mare, quando noi andiamo a vedere il mare vero, leggiamo un po' che cosa è il mare. Prendiamo Apocalisse 13, vediamo un po' che cosa è nel mare. Vi ho detto che noi stiamo applicando. Branham dice, vi devo dare l'applicazione spirituale di queste cose qua. Allora, Apocalisse 13, c'è qualcosa che è nel mare. Perché Dio le ha separati. Branham, poi vidi salire dal mare una bestia che aveva 10 corna e 7 teste. Sulle corna 10 diademi e sulle teste nomi di blasfemi. Noi sappiamo che questa bestia, la bestia che io vidi era simile a un leopardo, i suoi piedi erano come quelli dell'orso, dunque quella bestia era uscita dal mare, dal popolo. Sappiamo che il popolo, quella bestia, quando l'abbiamo studiato tramite il profeta e l'abbiamo identificato, abbiamo capito che quella bestia è Roma, la Chiesa Cattolica, che è la dottrina del serpente, di Satana. I suoi piedi erano come quelli dell'orso e la bocca come quella del leone. Il dragone le diede la sua potenza, il suo trono e una grande autorità. Sappiamo che la Chiesa Cattolica è il trono di Satana, ma altresì voi vedrete che la Bibbia ci dirà che quella Chiesa ha delle figlie, perché la prostituta, che è Roma, la Chiesa Cattolica, ha delle figlie. Non so se l'avete letto nella vostra Bibbia. Mi sembra Apocalisse 17. Non c'ho il versetto, ma lo troverò, dove è detto che ella ha delle figlie. La prostituta ha delle figlie. Non so, non mi ricordo il versetto dove è detto che ha delle figlie. Dunque sappiamo che quella donna aveva delle figlie, magari poi più tardi troverò il versetto, voi lo conoscete, e le figlie della Chiesa Cattolica, sono i protestanti, perché la Chiesa luterana è uscita dalla Chiesa Cattolica, è una figlia. I luterani sono una figlia.
I pentecostali sono una figlia, sono le figlie della Chiesa Cattolica, ma la Chiesa Cattolica ha sempre cercato di riabbracciare i suoi figli che sono andati via. Voleva riprenderci Lutero, voleva riprenderci i Wesleyani, voleva riprendersi tutti che ritornano a casa per fare la grande Babilonia mistero. Ma finché la luna c'è, finché la sposa è qui, non riusciva a fare quel movimento. Ma più tardi, quando William Branham dichiara sempre nello stesso opuscolo: riconoscete il vostro giorno e il suo messaggio, quando la luna si è ritirata, cioè la sposa è portata via, allora Roma e le sue figlie si sono incontrati di nuovo. L'acqua ha riabbracciato la terra. Ora il mare ha invaso la terra, il mare ha invaso tutte le chiese. Abbiamo la Chiesa Cattolica, il sistema cattolico, il sistema Nimrod è entrato in tutte le chiese. Il sistema Nimrod è entrato in tutte le chiese, è entrato dappertutto il sistema Nimrod. E per questo che vi leggevo nella mia predicazione di giovedì, dove William Branham dirà che se Cristo non si rivela ai suoi fratelli, tutti noi saremo portati via dalle onde del mare, perché il mare ormai ha invaso la terra. La Chiesa Cattolica ha invaso la terra nel dominio politico, perché una volta, quando Lutero aveva iniziato a protestare contro la Chiesa Cattolica, la politica, Roma, il Papa dall'epoca non ha potuto mettere la mano sull'imperatore tedesco. L'imperatore Roma dava ordine affinché potessero arrestare Lutero, ma il politico ha resistito al Papa e ha protetto Lutero. Il Papa non ha potuto, perché Dio era dietro, non ha potuto dominare la politica tedesca all'epoca, perché doveva proteggere Lutero. Ma ora il sistema è nelle sue mani, sia politico che religioso. Ha invaso tutto perché l'opera Dio l'ha finita. E per questo che vi ho letto l'altra volta, le 6 punti della visita di Gabriele a Daniele, verso paragrafo 50, William Branham dirà che quando la sposa è rapita, è lì che ora che Dio rivela, perché ora il mare ha invaso la terra. Il mare, la Chiesa Cattolica, il veleno, la coda di Satana ha fatto cadere tutte le stelle. Tutti sono caduti nel tranello della Chiesa Cattolica, perché oggi se non si chiamano cattolici, si chiamano protestanti, ma tutti i protestanti sono già tornati a casa. Ah, mi direte, ma no, fratello Frank, noi siamo nel messaggio dell'ora. Gli opuscoli non fanno paura a Lucifero. Gli opuscoli non fanno paura a Lucifero. Ma quello che fa paura a Lucifero è la rivelazione che voi avete delle scritture. È la rivelazione che avete degli opuscoli. Dunque, noi vediamo che quando la sposa è rapita, è lì ora che il mare ha invaso la terra dappertutto. Potete dire tutto quello che volete. Il sistema di Babilonia, il mistero, è andato dappertutto. Mi direte, ma è vero, se leggete Apocalisse 18, l'abbiamo letto tante volte, la Bibbia dice che in lei, a Babilonia, si possono trovare anche le anime. A Babilonia c'è tutto, le anime d'uomo. Non so se l'avete già letto, lo possiamo anche leggere, Apocalisse 18. Apocalisse 18 dice che, e dal versetto 11, i mercanti della terra piangeranno e faranno cordoglio per lei, perché nessuno compra più le loro merci. Oro, argento, pietre preziose, perle, lino pregiato, porpora, seta, scalato, ogni varietà di legno odoroso, ogni varietà di oggetti d'avorio e di legno preziosissimo, rame, ferro, marmo. Versetto 13.
cannella, speci, profumi, unguenti, incenso, vino, olio, fiore di farina, grano, buoi, pecore, cavalli, cari e perfino i corpi e le anime d'uomini. Dunque a Babilonia vendono anche gli animi delle persone. Mi vedete? Dunque tutte queste cose qua sono venduti. A Babilonia si trova tutto. E a Babilonia abbiamo detto che quella prostituta voleva riabbracciare le sue figlie. E questo qua lo possiamo trovare nell'Apocalisse 17, versetto 4. La donna era vestita di porpora, dunque la Chiesa Cattolica, Roma, è una chiesa potente, è una donna. La donna era vestita di porpora e di scalato, adorna d'oro, di pietre preziose e di perle. In mano aveva un calice d'oro pieno di abominazione e delle immondezze della sua prostituzione. Sulla sua fronte aveva scritto un nome mistero, Babilonia, la grande, la madre delle prostitute. Dunque è la madre delle prostitute. Aveva delle figlie. E le figlie sono come lei. Perché Lutero è uscito ma è ridiventato come la Chiesa Cattolica. Si è organizzata. Hanno messo un sistema in piedi. Wesley sono usciti, ma anche loro hanno costruito un sistema. Hanno detto, dobbiamo costruire un sistema affinché la cosa non va persa. Così lo teniamo così e questa è la regola. Questo è il credo, come la Chiesa Cattolica. Hanno fatto l'immagine della bestia, hanno copiato la Chiesa Cattolica. E William Branham dice che i pentecostali hanno copiato i wesleyani hanno copiato i luterani hanno copiato la Chiesa Cattolica e la Chiesa Cattolica è il suo modello da dove l'ha preso, dall'inferno. Dunque tutti è l'inferno. Perché quando Lutero è uscito, che cosa ha fatto dopo Lutero? I luterani, dopo la morte di Lutero, hanno fatto un'organizzazione. Hanno detto, dobbiamo fare come la Chiesa Cattolica, dobbiamo avere un capo, così teniamo il sistema in piedi. Questa è la dottrina che va predicata. Non se ne aggiunge, questa è la nostra linea. E William Branham dirà, quando voi vi mettete un punto, questa è la nostra linea, in quel giorno stesso Dio vi lascia. Perché quando i luterani hanno messo un punto, quando i wesleyani hanno avuto più rivelazione e hanno voluto aggiungere, i luterani hanno detto no, noi non possiamo prendere questo perché il nostro capo. Allora Dio li ha dimenticati, sono diventati la stella caduta. Perché Dio ha aggiunto di più. Ma quando i pentecostali sono venuti, e hanno portato qualcosa di bello ancora. I wesleyani hanno detto no, non ne vogliamo, perché avevano già messo un punto, sono diventato come la loro madre, perché hanno copiato il sistema. Poi andando avanti, quando Dio è sceso in Malachia 4 e ha portato la rivelazione completa, i pentecostali hanno detto no, non ne vogliamo anche noi. E perché? Tutti hanno copiato il sistema cattolico. Dunque ognuno prende l'esempio sull'altro. Roma e i pentecostali hanno preso esempio sui wesleyani. I wesleyani hanno preso come modello i luterani hanno preso come modello la Chiesa Cattolica e la Chiesa Cattolica il suo modello l'ha tirato dall'inferno. L'immagine. Ognuno va avanti così. Ora Roma ha riabbracciato tutte le sue figlie perché sono tutti tornati a casa. Il mare ha invaso la terra di nuovo perché la luna se n'è andata. Perché l'ultima luna è già stata rapita. L'ultima luna è stata già, la luna è stata rapita. Dunque quello che stiamo facendo qui, stiamo facendo il giudizio. E ci è stato detto che non c'è favoritismo davanti al trono bianco. Non c'è amicizia davanti al trono bianco. Non c'è da dire, non c'è amicizia quando si arriva davanti al trono bianco.
Perché quando il popolo di Dio era arrivato a Kadesh Barnea e sono andati a fare l'unione, quando gli ebrei sono andati alla festa di Baal Peor, non c'è stato favoritismo. Quando Mosè è andato là sopra e ha preso le pietre della legge e che è sceso sulla terra e ha visto che il popolo stava adorando il vitello d'oro, che cosa ha detto Mosè? Ha detto che chi è della parte dell'Eterno si mette accanto a me e che prendono la loro spada. Per fare che cosa? Per uccidere, di entrare nel popolo e di distruggere. Non c'è stato favoritismo. Se il tuo figlio, la tua sorella, il tuo amico e hanno adorato il vitello d'oro, tu le devi uccidere. Non c'è favore. Oggi la spada è la parola di Dio. Amen. È per questo che noi prendiamo l'eccitazione per uccidere le persone oggi. Perché quando noi pronunciamo la parola, siamo così annichiliti. Le persone vengono annichilite così. Anche se le vedete che camminano, che gridano, è la cenere che cammina. Amen. Ma l'anima è già stato annichilito completamente tramite che cosa? Tramite la parola parlata. Non c'è favoritismo, non c'è amicizia davanti al trono bianco, non c'è fratello, sorella, papà, mamma, no. Perché al tempo di Mosè non c'era stata amicizia. Leggete bene la vostra Bibbia. Nel libro di Esodo, e poi toccheremo ora l'agnello, prenderemo 5 minuti per parlare di... Nel libro di Esodo, quando Mosè è sceso dalla montagna, leggiamo le scritture, perché quello che predichiamo le dobbiamo dimostrare. Quando Mosè è salito sulla montagna di Sinai e hanno fatto il vitello d'oro, vediamo un po' dove hanno fatto il vitello d'oro. Esodo 32. Esodo 32, il vitello d'oro. Mi piace leggere le scritture, così almeno a così hanno fatto il vitello d'oro. Diciamo un po'. E dove Mosè è sceso? Versetto 12. Sì, l'ho trovato, volevo leggere subito. Versetto 26, leggiamo il versetto 25 da Esodo 32. Quando Mosè vide che il popolo era senza freno e che Aarone lo aveva lasciato sfrenarsi, esponendolo all'opprobrio dei suoi nemici, si fermò all'ingresso dell'accampamento e disse: chiunque per il Signore venga a me. E tutti i figli di Levi si radunarono presso di lui. Ed egli disse loro: così dice il Signore, il Dio di Israele: ognuno di voi si metta la spada a fianco, percorrete l'accampamento da una porta all'altra di esso, e ciascuno uccida il fratello, ciascuno l'amico, ciascuno il vicino. Avete visto? I figli di Levi eseguirono l'ordine di Mosè e in quel giorno caddero circa 3.000 uomini. Oh, ma è la mia zia, ma è un Levi, ha sposato nella tribù di Giuda. No, qua non c'è favoritismo, qua non c'è amicizia, qua non c'è da dire ma è un fratello, la comunione fraterna. No! È voi umani che avete quel tipo di pensiero. Ve l'ho sempre detto che il giorno in cui Noè era entrato nell'arca, c'erano dei bambini che sono nati lo stesso giorno nelle maternità. Ma l'acqua le ha uccisi tutti perché Dio, è noi che usiamo l'umanità. No, Dio adempie la sua parola. William Branham dice: Dio può distruggere tutta una città solo per salvare un suo figlio. Sembra strano, ma perché un'anima vale 10.000 mondi. E Dio farà di tutto. Ha distrutto l'Egitto completo perché doveva tirare fuori Israele.
Non c'è favoritismo davanti al trono bianco. E il trono bianco non è nient'altro che noi oggi. Perché ve l'ho letto tramite volta in Paolo. Paolo ha detto, quando egli viene con gli angeli della sua potenza, egli sarà visto nei suoi santi. Dunque il giudizio che voi state aspettando, che arriverà un trono bianco, che qualcuno si siederà sopra e passeremo come uno per uno, no, non esiste un affare così. Il giudizio è in corso. Stiamo distruendo, stiamo annichilendo tramite la predicazione della parola. Il fuoco che esce dalla mia bocca è la parola di Dio, è scritto. Dunque non c'è favoritismo. Anche a Kades Barnea, quando hanno fatto la falsa unione, Dio non ha mai perdonato questo peccato a Israele. E non mi dite oggi che la falsa unione Dio lo perdonerà oggi, perché avete conosciuto la verità e l'avete messo indietro, tanto per andare nel senso del vento, perché dall'altra parte sono più numerosi, sono più fratelli, sono più sorelle, vanno a mangiare insieme, fanno delle convention, vanno tutte insieme. Tutte queste qua è Nimrod, perché Nimrod si è infilato dappertutto. Il serpente entra dappertutto. Solo che noi abbiamo gli occhi per vedere il serpente, per sapere quando egli passa. Possiamo determinare i tempi e le stagioni per sapere, questa scrittura è già adempiuta. E vediamo che nel libro d'Apocalisse l'anziano aveva chiamato il parente redentore. E quando hanno chiamato il parente redentore, la Bibbia disse che non c'era nessuno né in cielo e sulla terra che poteva guardare il libro. Non c'è nessuno che poteva guardare quel libro, neanche prenderlo, perché abbiamo detto che non è un libro fisico. Perché ci sono due libri, il libro della vita e il libro di vita dell'agnello. Il libro della vita inizia il giorno in cui voi mettete piede sulla terra, cioè la vostra vita naturale. Quando voi nascete alla maternità, tutto quello che dovete fare sulla terra, fisicamente, è scritto su di voi. E lo dovete adempiere. Non c'è modo di non farlo. E per quel giorno, quando hanno portato quella prostituta davanti a Gesù e gli hanno detto, guarda, abbiamo sorpreso questa donna qui che stava commettendo adulterio. Gesù che cosa ha fatto? Gesù si è messo a scrivere per terra. E tutti i predicatori che erano lì venivano e leggevano quello che Gesù stava scrivendo. Ognuno deponeva la pietra e se ne va. Perché? Che cosa Gesù stava facendo? E stava aprendo davanti a loro il libro della vita. Questo pure anche tu l'hai fatto di nascosto, non è vero? È scritto, io lo vedo. Fisicamente il comune dei mortali non lo vede, ma Dio lo vede. L'ha scritto, è il che l'ha scritto. Hanno fatto, un fratello Peregrino ha fatto la domanda a fratello Branham. Fratello Branham, come fai te a sapere che un uomo, quando la persona viene davanti a te, come fai a non vedere i suoi peccati? William Branham dice, se io vedo qualcosa su quella persona, vuole dire che Dio non le ha perdonato. Ma quando Dio lo perdona, non vedo niente. La persona non vedo niente. Branham dice, io non vedo niente di condanna nella sua vita. Vuole dire che Dio l'ha perdonato, è stato buttato nell'oceano dell'oblio. E Dio quando ti perdona non lo fa più vedere. Ma quando non è perdonato, William Branham dice, le persone vengono davanti a me e vedo tutto quello che hanno fatto. Perché? Perché è ancora lì. Non è stato cancellato. È il libro della vita. Ma quando voi nascete di nuovo, automaticamente il libro della vita viene buttato nell'oceano dell'oblio. Ed è il libro della vita dell'agnello che si apre ora, come per la donna samaritana. Leggiamo qualcosa qui.
nell'opuscolo la futura dimora. Spero di averlo qui, la futura dimora, sì. Branham dice qui: quando voi nascete di nuovo, non è che il fuori cambia, no, il fuori non cambia. Il libro della vita, la gente ti vedrà sempre, ma non è quello là che fumava una volta, ma non è quello là che rubava una volta, non è quella prostituta di una volta. Gli umani lo vedono, ma nel libro di vita dell'agnello non esiste più. E Branham dice qui: tu sei, paragrafo 189, nella futura dimora. Branham dice: tu sei lo stesso uomo. Branham dice, no, leggo dal paragrafo 188. Inoltre, troviamo qui, inoltre, là in Apocalisse ha detto: i re della terra porteranno il loro onore e gloria in essa. Sulla terra è posta la nuova Gerusalemme, è posta su questa terra, capite? Essa è solo cambiata. Noi sappiamo che la terra, quando si parla, Branham dice, la nuova Gerusalemme è già posta sulla terra, solo che è cambiata. Noi sappiamo che la terra non è la terra su quale camminiamo così, ma la terra è un uomo, secondo il linguaggio profetico, sempre nell'opuscolo, come si chiama? La futura dimora. Tu sei lo stesso uomo in statura che eri quando Dio ti ha chiamato. In statura non sei cambiato. Sei lo stesso uomo che eri quando Dio ti ha chiamato. La stessa donna in statura. Se sei grosso, alto, basso, sarai sempre la stessa statura quando Dio ti ha chiamato. La stessa donna, ma vedete cosa fece? Fu una rigenerazione. La vecchia vita è passata. Il vecchio desiderio è passato. Quando a voi piaceva bere e dire parolacce e lamentatevi e preoccupavi, andare in giro e essere morali, quella cosa è morta. Vedete? Ma adesso voi siete usati allora voi eravate strumenti di Satana, adesso siete redenti. Dunque il vecchio mondo è sparito. Ora tu sei un nuovo mondo, la nuova terra. Ma di fuori sei sempre la stessa persona, ti vedranno, è sempre lo stesso Frank, è sempre lo stesso Franklin, è sempre la stessa Brenda, ma la gente ti conoscerà. Ma non era quella ragazza che passava di qua una volta, ma non era quello che fumava una volta, ma non era quella la prostituta di una volta, ma dentro non lo sei più. Perché c'è un nuovo mondo, una nuova terra, un nuovo regno, un nuovo inizio, una nuova Genesi, il libro di vita dell'agnello. Faremo una predicazione specifica su questo. E quando l'anziano gli hanno detto di venire a prendere il libro e di aprire l'anziano, quando fu chiamato parente redentore, non c'era nessuno che poteva venire. E allora Giovanni si è messo a piangere. Perché se nessuno veniva a prendere il libro per aprire i sigilli, tutto è andato perso. Perché il parente redentore, a che cosa serve il parente redentore? Perché ci voleva un parente redentore? Ci vuole qualcuno per redimerci. Perché Adamo aveva perso il suo diritto. Ma c'è una legge che consente a Adamo di riavere la terra, di riavere i suoi diritti, di riavere tutto quello che ha perso. E oggi leggeremo qualcosa nel libro di Levitico per vedere come Dio aveva stabilito la cosa. Perché la parola di Dio è scritta nei cieli prima che fu posto il primo atomo della polvere della terra. Tutto era già stabilito nella mente di Dio. Dio sapeva che Adamo sarebbe caduto. Dio sapeva che Adamo avrebbe perso ogni cosa e aveva stabilito una legge che farà sì che Adamo non perderà per sempre la sua eredità. Leggiamo nel libro del Levitico. Levitico 25.
Leggiamo dal versetto 23 e leggiamo un po', poi mi fermerò lì, poi lo sviluppo meglio. Le terre non si venderanno per sempre, perché la terra è mia e voi state da me come stranieri. Dunque la terra appartiene a Dio. Noi siamo solo qui a fare casino sulla terra. Perché la Bibbia dice, le terre non si venderanno per sempre, perché la terra è mia e voi state da me come stranieri e ospiti. Perciò, in tutto il paese che sarà vostro possesso, concederete il diritto di riscatto dal suolo. Già è potente. Dio dice, perciò in tutto il paese che sarà vostro, concederete il diritto di riscatto dal suolo. Versetto 25, leggiamo un po' Levitico e poi mi fermo. Poi lo svilupperemo più tardi, leggendo il profeta che ce l'ha spiegato bene. Se uno dei vostri diventa povero e vende una parte della sua proprietà, Adamo ha venduto una parte della sua proprietà. Adamo è diventato povero, cioè ha lasciato la nuvola, ha lasciato la colonna di fuoco, ha lasciato l'uomo, la sua parte, l'ha lasciato, è diventato povero e ha venduto i suoi diritti. Se uno dei vostri diventa povero e vende una parte della sua proprietà, colui che ha il diritto di riscatto, il suo parente più prossimo, verrà e riscatterà ciò che il suo fratello ha venduto. Cioè, se mio figlio Nael vende, o sono io che sono qui, vende una parte della terra che è mia, la legge di Dio dice che il compratore non lo può tenere per sempre. Ma se c'è un parente stretto, può venire per riacquistarlo. E per questo che sto parlando, hanno chiamato il parente redentore. E se abbiamo studiato un po' il libro di Ruth e abbiamo visto che Boaz era il parente redentore di Naomi, ha detto, allora, il versetto 25, se uno dei vostri diventa povero, Adamo ha venduto, da ricco che era, è diventato povero e ha cominciato a correre davanti alle bestie, Satana gli ha preso il possesso della terra. Se uno dei vostri diventa povero e vende una parte della sua proprietà, colui che ha il diritto di riscatto, il suo parente più prossimo, verrà e riscatterà ciò che il suo fratello ha venduto. E se uno non ha chi possa riscattarla per lui, ma giunge a procurarsi da sé la somma necessaria al riscatto, conterà le annate trascorse della vendita, renderà più al compratore e rientrerà nella sua proprietà. Dunque, se Adamo stesso poteva riacquistare quello che ha perso, doveva cercarsi i mezzi, perché Adamo il suo diritto, la terra e tutto, l'ha venduto a Satana. Se Adamo poteva farlo, l'avrebbe fatto. Perché Adamo, il giorno in cui ha perso tutto, il male di testa è venuto, la morte è venuta, i cimiteri sono nati, le ambulanze, gli ospedali, i dolori. Adamo doveva pensare come nutrire la moglie, come nutrire i figli, come non dormire più di notte. Ma prima Adamo non lavorava, aveva tutto a disposizione. Adamo non pensava a niente. Ma il giorno in cui Adamo ha deciso, anche io voglio essere come Dio, cioè posso prendere cura delle persone, posso nutrirle, posso comprare, allora il male di testa è iniziato per Adamo. I dolori di qua e di là. E la Bibbia dice, se uno non ha chi possa riscattarlo, cioè se non c'è nessuno, se non hai un parente, un fratello che può venire per riscattare, per ricomprare quella terra, allora tu stesso devi trovare i mezzi. Dice, se uno non ha chi possa riscattarla per lui,
ma giunge a procurarsi da sé la somma necessaria al riscatto, conterà le annate trascorse della vendita, renderà il più al compratore e rientrerà nella sua proprietà. Ecco la legge di Dio. Ma, versetto 28, ma se non trova da sé la somma, dunque non ha un parente redentore, ma se non trova da sé la somma sufficiente a rimborsarlo, ciò che ha venduto rimarrà in mano dal compratore fino all'anno del giubileo e al giubileo ne riavrà il possesso. Dunque, se lui non ha un parente redentore, se non riesce a avere i soldi, nel nostro caso Adamo ha un parente redentore. Noi siamo la razza di Adamo, vero? E perché quando hanno chiamato il parente redentore, il leone della tribù si è presentato. Ma se non c'è un parente redentore e se non riusciamo a avere i soldi per riavere la cosa, dobbiamo aspettare il giubileo. Perché c'è quello che si chiama il giubileo in Israele. Ma se non trova da sé, parleremo del giubileo come funziona, ma se non trova da sé la somma sufficiente a rimborsarlo, ciò che ha venduto rimarrà in mano dal compratore. Dunque Satana poteva tenere la terra fino al giorno del giubileo. E quando il giubileo viene, Satana deve traslocare. Se quell'uomo ha venduto la sua casa, se quell'uomo ha fatto la casa sul terreno, ha fatto la villa e è lì dentro con la sua famiglia, quando se è un uomo avvisato e conosce la legge di Dio, deve cominciare già a cercare un altro posto dove andare, perché la terra, quella casa, quella terra ritornerà alla persona che lui ha venduto nell'anno del giubileo. Questa è la legge di Dio e quella legge è imposta a tutti. Cioè, se io ti vendo la mia casa, ti vendo la terra e tu hai costruito la casa, sei lì, hai avuto moglie, figli, macchine, tante. E il giorno in cui viene l'anno del giubileo, quando suona la tromba del giubileo, tu devi lasciare quella casa, devi lasciare quella terra. Diventa mia, automaticamente. Se tu conosci la legge, tu devi cominciare già a prepararti per dire, fra un anno, fra 5 anni, questo qua mi prenderà là. Allora comincio. E per questo che oggi, se vedete sulla terra, torno un po' qui, vedete oggi i movimenti sulla terra, che cosa sta succedendo? Come Satana conosce la legge del giubileo, la tromba del giubileo è già suonato. Ne parleremo del giubileo, il vero giubileo. In Israele, se il sommo sacerdote prendeva la tromba e suonava. Allora, quando suona così, che cosa succede? Lo schiavo è libero. Quello che ha comprato il mio terreno deve andare via dal terreno perché ritorno a diventare padrone. Questa è la legge di Dio, è il giubileo. Ecco come Satana, e se uno è avvisato e sa che il giubileo sta arrivando, che cosa fa quella persona? Comincia a cercare un altro posto dove andare a dormire con la famiglia. Ma se non è avvisato, si trova in difficoltà. Nell'anno del giubileo lo buttano fuori. E come Satana non ha nessun posto dove andare, come sanno la terra, allora cominciano a sistemare la terra. Non dobbiamo più fare questo, dobbiamo fare l'ambiente, dobbiamo salvare gli alberi,
dobbiamo carbone, dobbiamo fare le macchine elettriche, dobbiamo salvare la terra. Tutte queste cose qua sono fiction di Satana. È il diavolo che parla, ma è la fine della sua corsa. Perché il giubileo, parleremo del giubileo, ma prima dobbiamo sapere che il nostro parente redentore, Boaz, si è alzato, aveva il diritto, ha pagato il prezzo, perché è stato il prezzo del sangue, perché il sangue fu chiesto, perché in Eden c'è stato il sangue dell'animale, si è mescolato con il sangue di Adamo. E per questo che Abele non ha offerto i frutti come Caino, ma ha offerto il sangue per rivelazione. Per rivelazione Dio gli ha rivelato che era il sangue. E allora lui ha dato il sangue. E come il sangue di un animale, ma come là è un uomo, qui ci vuole anche un uomo. E per questo che Gesù doveva morire alla croce, per versare il suo sangue. Ha detto il prezzo da pagare è il sangue, è il mio sangue, ora do il sangue, ora la terra deve essere libera. Ma se tu non vai via, l'anno del giubileo ti obbligherà. E per questo che parleremo prossimamente, per addentrarci correttamente nella legge del parente redentore, dobbiamo parlare di come funziona il giubileo. Ricordatevi, leggo il versetto 28, ma se non trova da sé la somma sufficiente, e Adamo non poteva farlo, Adamo era perso, Adamo si allontanò dalla presenza di Dio, Adamo ha cominciato a fuggire, Satana poteva prendere Adamo in giro, poteva ridere di lui, ma Dio ha preparato una via d'uscita per Adamo. Dio aveva stabilito la legge della redenzione, la legge del riscatto. Se Adamo non riesce a avere da sé la somma per rimborsare Satana, perché il ladro qui, la persona che si è impossessato del diritto di Adamo qui è Satana, con la sua razza, la razza di Caino. Hanno distrutto la terra e la Bibbia dice che Dio distruggerà colui che ha distrutto la terra. Dice, ma se non trova da sé la somma sufficiente a rimborsarlo, ciò che ha venduto rimarrà in mano del compratore fino all'anno del giubileo. E quando al giubileo ne riavrà il possesso. Parleremo della legge del giubileo per vedere come siamo entrati in possesso di tutto. E per questo che una volta avevo introdotto la parabola del buon samaritano, perché Gesù pure è sceso da Gerusalemme, aveva le stesse origini di Adamo e solo lui l'ha potuto riscattare e l'ha rimesso sul suo cavallo, ha curato le sue piaghe e Adamo poteva ritornare perché l'ha messo sul cavallo. Adamo ha riacquistato il suo potere, la sua potenza e tutto quello che aveva perso. Dunque, ricordate il versetto 28 di Levitico 25. E noi abbiamo un parente redentore. Dio ci ha dato tante possibilità. Il parente redentore e abbiamo anche l'anno del giubileo. Se tu non riesci a capire la legge del parente redentore, almeno l'anno del giubileo, quando l'ultima tromba suona, quando l'ultimo angelo suona la sua tromba, è l'anno, perché il giubileo mi sembra è il 50° anno. 7 per 7 più 1, 50. Dunque dopo le 7 epoche della Chiesa abbiamo l'anno del giubileo. C'è l'ultima tromba che suona. E quando l'ultima tromba suona, i sigilli sono aperti, Satana è svelato e la paura non c'è più. Entriamo nel nostro diritto e Satana deve lasciare la terra. L'altra volta, oggi leggevo che il presidente serbo stava dicendo
stiamo facendo, come si dice, mettendo cibo correttamente lì nei magazzini, perché fra 2 o 3 mesi siamo sicuri che inizierà una guerra potente. Lui è un primo ministro nel suo paese, magari ha delle informazioni che sa. Dunque, tutto va in corso. La terra la dobbiamo liberare dalla cenere e i santi scenderanno sulla nuova terra. Che Dio vi benedica. Inchiniamo i nostri capi. Nostro Padre, ti ringraziamo, poiché tu ci hai donato le perle. Tu avevi detto nella tua parola che una perla non si dà a un maiale, ma la perla si dà alla sposa. E tu hai rivelato ai nostri cuori tutti i misteri che sono nascosti prima della fondazione del mondo. Come l'ha detto il tuo profeta, che quando arriveremo alla fine della Odissea, tutto il piano di Dio sarebbe stato rivelato alla sposa. E oggi vediamo che ogni volta che noi leggiamo la Bibbia, non la leggiamo più come un libro di una volta, come un libro di storia, ma la viviamo, è reale, lo vediamo, è nella nostra vita. Lasciamo il resto dei giorni nelle tue mani, rimani con noi, benedici ogni casa, ogni fratello, ogni sorella. Possa tu aprire le finestre della gloria per ognuno di loro. Nel nome di Gesù Cristo. Amen.